stati coinvolti dall'azienda Ceramiche Bardelli per disegnare una collezione che coinvolgesse il grès come materia prima, e per noi questa cosa era abbastanza strana, nel senso che il grès dagli architetti non è mai esattamente percepito come il miglior materiale con cui lavorare, per cui questa è stata di per sé l'inizio di un'ottima sfida, nel senso che lavorare con un materiale che magari tu non simpatizzi ti porta a cercare delle soluzioni che possano nobilitarlo in qualche maniera. Il punto di partenza è stato certamente quello di voler avere un approccio materico, per cui per noi era fondamentale che il grès perdesse un po' quell'aspetto un po' satinato, un po' lucido, ma che raccontasse la vera e propria materia prima, ovvero che è cemento sostanzialmente. E poi il lavoro sulle cromie è stato chiaramente un lavoro dettato dalla volontà di lavorare con cromie naturali che si riconducessero tutte al cemento nelle sue sfumature e nelle sue tonalità. Abbiamo cercato di giocare un po' con i contrasti, di portare all'interno della piastrella un materiale un po' più nobile, l'ottone, poi nella collezione l'abbiamo declinato anche attraverso l'acciaio, quindi inserendo questo elemento molto grafico e molto caratterizzante abbiamo cercato di dare un segno forte che appunto permettesse nella composizione e attraverso la posa della piastrella di avere un'infinità di disegni e quindi dare una possibilità di caratterizzazione degli spazi molto personale per il cliente. L'idea ci è nata un po' da quello che è un po' il nostro background, quindi ci siamo un po' ispirati al mondo dell'arte. In questo caso abbiamo cercato di prendere un po' di quello che è l'approccio progettuale di questo artista americano che si chiama Sol Levitt, quindi ispirandoci non solo graficamente al semplice puro segno, ma anche un po' al processo con cui si genera l'opera d'arte, in questo caso del formato della piastrella. L'intento dello studio è quello di lavorare con dei materiali grezzi e delle forme semplici, e abbiamo voluto anche cercare di spingere il grès a poter sembrare anche un fatto a mano, quindi allontanarsi dal processo industriale che di base caratterizza il materiale. Ci vogliamo avvicinare più al concetto della pila della ripetizione. Abbiamo prima fatto noi uno stampo con le nostre mani, ci siamo messi e abbiamo cercato appunto di nobilitare, oltre al discorso di avvicinarci a dei materiali reali e puri e grezzi come sono, anche un po' la casualità, che rende un po' più particolare, un po' più prezioso ovviamente il materiale, diventando diverso da ogni piastrella, cosa che normalmente si fa in altri tipi di applicazioni, magari nel fatto a mano. Abbiamo cercato di riportarlo anche in questa collezione.